musica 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 che cazzo fai sotto? ah ecco ti! ciao chip! andiamo andiamo io sto fuori e sparo ok? oh e piano dai io c'ho il gel come c'è il gel? ma a chi devo sparare? ai nemici ragazzi non so guidare lui non so guidare ma che guido io? devo andare ad accogliere quel mucchio di soldi vai andiamoci ma come cazzo acquidi? forza lui che devo fare devo scendere? scendi scendi dove sei? sei tu? sei tu? sei sei stai fermo ti muovi troppo ok entriamo eh guarda che bastardo è sopra l'ho ucciso chip bravissimo lui mamma mia l'ho ucciso chip un altro l'ho ucciso chip bravissimo andiamo via andiamo via i fallice i fallice andiamo i fallice non mi fai ricaricare con la E non mi fai ricaricare con la E dai dai ricaricare la vita chip la vita con il kit che cazzo una moto è questa? no c'ho paura tranquillo e anche mio zio ve lo diceva c'è qualcosa che si muove chip come cazzo vai contro i muri e non so guidare posso guidare io? chip ma porca di quella putra è fatta dai andiamo sali ci sei? si si ci sono ci sono guarda come si gioca guarda come si guida premi shift shift si impenna lo so dietro dietro vai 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 sono sono sul tetto dietro a casa chip sei vivo ancora? si no sono morto e ora chi?